un'altra città Morino si è per tuoi Diggilo, diggilo Morino! Morino! Per ora non si va, non si va a chiamarlo Occhio! Bandiera abbandonata, bandiera abbandonata, bandiera rubata, bandiera rubata, coprile, coprile. Camo in gioco! Oh la la! Oh la la! Oh la la! No! E' un ordine! Vai, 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 vai! Putain! Putain guy! Putain guy! Putain guy! Putain guy! Get him out of here! P.I.EI! P.I.E.E!